Allora, pit bike 110, 4 tempi. A quanto va Robby? 80, Io e Roberto, io sono Emanuele. 80-85. Allora, questo motore ha porta batteria in carbonio. Un po' sporca. Ci siamo andati in campagna. Marmitta Arrow da cambiare perché l'abbiamo aggrippato e quindi da cambiare. Nuovo, bobina. Il sound. Se andiamo a questo bottoncino non c'è niente, però bisogna ammaccare il freno.